Musica Ciao a tutti ragazzi, sono Ronnyman Siamo qui con il secondo episodio dell'Ice Cream Insieme a The Best Gamer Siamo già morti, abbiamo già perso le armi Sì, avevo molte spade a testa e lui è un piccole Ho trovato dei bob, avevo preso tipo due ossa Il filo l'ho recuperato, ho due frecce Un occhio di ragno, che si può mangiare fortunatamente C'è un culo di merda Io direi di andare in... Questo bisogno vorremmo andare in un altro cono Andiamo a quello lì, quello di pietra Oh no, sono caduto giù Sì, ma io abbiamo un cuore Sono caduto Ho un problema C'è un problema Non rompiamo la pietra, la spieghi Lo dobbiamo scendere sotto a prendere la legna E' infatti Lo sai che conviene? Aspetta che mi ti appizzatata Mi ti appizzatata Io sono qua tanto Non ho scendere Ok Bravo, no Anche se c'ho un cuore a proficare Comunque non l'abbiamo detto Carichiamo un video a testa Ah sì, noi abbiamo deciso di caricare Oggio, c'è la witch Tutti ci sono, non sono la witch Come facciamo, che palle Come facciamo altro buco Cominciamo alla grande proprio Oh, non ritrovo il buco Ah, per favore Eh, per favore Eh, per favore Tipti No, sto, sto scendendo Ma sei, ah, ok, mi tipo Dove sei? Qua Ok, perfetto, ma sti di qua così almeno Ma c'è uno zombie con cui possiamo prendere la carne Però c'è un legno Eh, sto cercando di trovare il legno di qua Sì, ci stavo comunque l'anio Io provo gli oculto zombie morto Tu scendi e provo ad ucciderli Sì, c'è la witch Un'altra posizione C'è un creeper Non mi sa che la witch è morta Ok, no, ci stai, ci stai, ci stai, ci stai Dai, dai, dai Hai trovato? Venti, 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 venti Non cade di sotto No, no Ok, tipo, è caduto il legno di sotto No, l'ho preso io alla fine al volo Non mi spingere Oddio, sto laggando, non mi spingere Madonna, ho tirato una laggata E che faccio il bastardo io? E beh, perdiamo la roba Io sto prendendo il legno, quindi Merda Quanti ne hai? Quattro pezzi Ah, io cinque Dai, dai, quando andiamo a cadere di sotto? Vabbè, ne prendiamo una ventina, to Se riusciamo? Come se riusciamo? A me mi cadono di sotto Vabbè, io sono già a nove Io sono tipo Sull'orlo nel bordo del No Mi ho fatto smettere di Anche io sono comodo Eh, sì, buttate di sotto, non mi raccomando Quando ne hai preso? Da, saliamo di qua Eh, quando ne hai preso? Le undici Eh, spero, mi chiede a prendere questa E arriva dieci Undici No, dieci sono io Ok Posso... Fai tu, va Madonna Andiamo? Non si può settare la home Eh, no Vabbè, te andiamo a spagnolo sempre qua, quindi Aperte sì, si può sperare C'erano le letti Cazzo, aspettava Scende un attimo così facciamo la scaletta qua Ok Perfetto, facciamo Un po' di Faccio gli picconi Sì, io faccio la spada, eh Oh, dobbiamo prendere per forza la neve Vabbè, la rifacciamo Quella rifacciamo, dai Prendiamo due stacche per sicurezza Tieni Aspetta Dove stai? Qua Ok Vogliamo andare a mozzare con i zombie? No, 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 no Ok Perché crediamo Eh, non mi ha dato le stacche di neve Ah, due tieni Tanto uno solo può costruire Ok Ok Qua cazzo di notte però Eccoli dove c'è la pietra Dammi di due d'acqua Dammi di due d'acqua Dammi di due d'acqua Sono ragno alle sotto Eh? C'è un ragno Perché stai spaccando la cosa? Eh no, hai riuscito sotto Ma dove c'è una riuscita? No, no, vabbè Speri che basta Speri che basta Speri che basta Ah, con questo possiamo prendere la mia terra Ah, con questo possiamo prendere la mia terra Ma ho fatto Una spada Ma quanto manca? Ah, mio Vai, vai, vai Bella lontana Però almeno ci facciamo gli attrezzi di pietra Ah, c'è un'amore Però stai attento Sai che quella la sate è terra Non ne ho raggiunto È tutto legno Tutto legno? Oh, bello allora Vabbè anche nel nostro è legno Ah, allora Ho finito Guardala Ho finito Ah, tieni Allora, aspetta Ma fai anche tu se vuoi Cioè io Sì Oppure le cade di sotto però Eh, fai lo che shift Oddio, no, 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 no Ma che culo Però ammazzo io Ah, no, io c'era un C'è un creeper No, no, spai che me lo tiri addosso No, no, no No, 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 no Non farlo scoppiare Che ci va via il ponte Fermo Cazzo di Vabbè ancora Ho fatto crepa sotto Abbiamo fatto la combo Oh, vedo il carbone là Io c'ho già due fili Basta O devo andare a prendere un altro Puoi girare Non lo so Sì Oh, madonna È pieno di creeper Eh dai Cominci a andare va C'è un enderman Quanti ne hai? 36 Eh, allora vado a prendere gli altri Aspetta, aspetta Eh, non basta Allora Prendo anche la crafting table Prendi che sono arrivato Prendi che sono arrivato Prendi che sono arrivato Eh Ah, non lo so È pienissimo Sì, sì, prendi, prendi Perché non mi basta E' attento a motore Ritorni che è pieno di mob Prendi che è pieno di mob Sì, ma sto morendo Già Di fame? Sì Mi ho quattro Sopra il ponte Viene di mob Non me ne s'aspettavamo il giorno E' infatti conviene di aspettare Oppure i suoi trucchi Oh, metti, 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 metti il giorno Metti il giorno No, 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 il ponte Ok Nelmeno bruciano i zombie No, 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 creeper, no Sei caduto di sotto No, però Sono messo a parte Sembra di che dove ho fatto Ho fatto scoppiare pure io qua No, no, almeno se muoiono i zombie Possiamo raccogliere la carne Se ci troppo Fai una cosa, vieni qua Sì, ma è rotto il ponte Eh? Ha giusto il ponte Ma sei arrivato lì? Quasi, manca poco Solo che c'è un enderman E molti creeper Tieni sta roba, vieni O che non farla cadere? Ah No, ho ripreso la spada, mannaggia Abbiamo perso la spada Ce l'ho io al legno per farla la spada Non mi preoccupo Come ti chiami? Fai... Sì, vabbè, però, dammi un po' di spazio Eh, dammi la spada Ah, no, una ne hai Dammi il piccone, va Dammi il piccone e il legno Aspetti Oh, c'è il creeper dietro Oh, c'è il creeper dietro Oh, carne marcia Dammi una spada No, saltare così Mi hai fatto cadere giù, mannaggia Io? E tu il creeper E tu il creeper Da me il piccone e il legno Aspetti Ok Dove stai? Vieni qua Ok Vieni le frecce, la, prendi le frecce, le ossa, le frecce Cerca la carne marcia Io prendo il carbone Prendi il carbone Prendi il carbone, prendi la carne marcia Se la trovo Ok, qua c'è uno scheletro E mi sta Adà Fatto un agguato Di quel zambio che stavano cuore anche un po' di carne marcia Non ho lasciato Si, però c'è anche un creeper No Cazzo, la buttata Abbiamo preso la copposta Sono un piccone di copposta Voce del ferro Dove? Quasotto Eh, lascelo, quello pigliamo Lo prendo io E non puoi C'è il piccolo di pietra Ah, l'hai già fatto? Si Come l'hai fatto? Eh, l'hai fatto esplodere un creeper e mi ha dato tre pezzi di copposta Ah, è vero E ho, abbiamo sette pezzi di Ah, dammi un po' di legno Otto Otto pezzi Dammi un po' di legno Eh, sto qua sotto Dove? Eh, qua sotto Vedi il mio nome, eh? Si Ok, carne e marcia Trovate Oh, qua c'è un buco C'è un bauco Mi sa che c'è il boss Vedo tante ragnatele E uno spawner Oddio, invisibile Ah? Oddio È invisibile Non gli faccio niente Ah, ok, l'ho ucciso È invisibile Oh, un altro Attento Oddio, spingiali giù Stai chiedendo Ah, no, sono morto Prendi la roba, prendi la roba L'ho preso, l'ho preso Vedi, pizzo da te Allora, c'è un altro Mori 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 Ok Ma dante ossa C'è un altro Aspetta Morto Sì Dai, vuoi che torniamo E' vero se qua E' vero se qua Sì Allora, dov'ess'altro qua Aspetta Dima casa Eh, prendiamone un altro Ce ne sto altro Dove è? Eh, qua Non lo so Stavo qua Ho visto da lontano Dove sta il ponte No, toccato di sotto Mannaggia Siamo porca miseria Vabbè, prendi altro call Aspetta, lo dico da qua Guarda, dove sta il ponte Lo dico subito Lo dico No, tipiti No, dal ponte Ma lo dico Aspetta Se ci vi sta Se non lo fate spodere il crit Allora Eh, no, non serve che Se salivi sopra Dove resta sotto Per prendere il collo Che dico io Mi crolla, lo vedo Io non lo vedo Ah, lì Ma, lo prendiamo dopo Dai, lo prendiamo dopo Ah, vabbè, prendiamolo dopo Basta che abbiamo preso sto ferro Dobbiamo prendere altro legno Comunque Oh, il prossimo Cono è quello lì E' della terra Sì Quale? Quello lì a destra Ah, sì, ok Ma tipo O i sapling Di Di alberi Dove li prendiamo? Eh, ci sarà una cesta Dentro qualche cono Ah, ok Ma cos'è quello viola? E' ossidiana? Eh, dove, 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 dove Cioè, dove è quello viola? Quello lì viola, lì Penso di sì O carbone No, no, non è carbone Blocchi di carbone No, è ossidiana, mi sa Come la rompiamo l'ossidio E' quel piccolo di diamante E' tutto quello lì colorato Che cazzo è tutta lana Sì, tutta lana Dai Ma cazzo sai Ma arriva Io stoppo il video e stavo qua Adesso è serio Allora, cosa c'abbiamo qua? Butto tutto dentro la cesta Allora, aspetta Prima di tutto fai Eh, delle torce Perché quello ci si vede Dai Ecco la spada togliere la mia tela Le ho fatte troppe Eh, vabbè, quelle lette a tutti ci servono, dai Vai, un'altra qua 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 Aspetta Aspetta, ora ti vede la torreva Facciamoci un letto Abbiamo abbastanza Forse No, ne abbiamo giusto per un letto Sicuro? Sì Guarda che con quattro fili ci fai una lana Eh, infatti Eh, quanti fili ci abbiamo? È undici Ah, vero E fanno tre Eh, non avevo di più, non avevo Eh, ne fai uno solo Eh, no, è che serve Allora, le cose che non servono le mettiamo qua Così almeno non le perdiamo Tipo ferro questo Eh, fai da una fornace Beh, no, facciamo qualcosa di tutto Allarghiamo, ok Perfetto Io stacco il video perché se no Allora ragazzi, per questo video è tutto Il secondo episodio è finito Qui con The Best Gamer Vi salutiamo Alla prossima Ciao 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 Ciao